Inaugurato il nuovo cammino delle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene. Il nuovo cammino a tappe di 51 km è interamente sviluppato nel sito UNESCO delle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene. Il patrimonio dell'umanità dà il suo cammino, 51 km, 19 ore per percorrerlo, 4 tappe. Avremo ovviamente, come a Santiago di Compostela, il timbro che certifica il percorso. Direi che è un percorso da fare solo a piedi per tutti i cittadini. Le tappe sono di circa 10-12 km e la domanda sorge spontanea: come mai una distanza così breve su un cammino che normalmente ci sono cammini che permettono di fare anche 30 km giornalieri? La risposta sta nell'altimetria, un'altimetria di ben 2265 metri di dislivello, il che sta a significare che siamo di fronte non tanto a un cammino semplice di collina, ma a una vera e propria escursione di tipo quasi dolomitico, come un'altavia. Va quindi affrontata con passo sicuro, assenza di vertigini, soprattutto nei punti più delicati della parte finale del cammino stesso, e la presenza e l'equipaggiamento deve essere adeguato, quindi con scarpe da trekking, quindi assolutamente non usiamo ciabatte oppure scarpe da passeggio. Guardi, noi partiamo da 73 milioni di presenze turistiche, siamo la prima regione in Italia, 18 miliardi di fatturato. Questa è una provincia che faceva poco più di 200.000 persone di turisti. Oggi abbiamo un obiettivo a 6 anni di 1 milione di presenze. Peraltro il 66% dei cittadini che verranno su questo percorso sono stranieri. Lo scorso 7 luglio, le colline del Prosecco hanno festeggiato 4 anni dall'ingresso nella World Heritage List. L'obiettivo era proprio quello di creare un percorso, in questo caso di 51 km, che ci consentisse di dare l'opportunità ai cittadini e ai turisti di poter godere non soltanto del paesaggio, ma di tutto ciò che su quel percorso è possibile incontrare, quindi arte, cultura, storia, tradizioni e chiaramente prodotti agroalimentari della tradizione. Ricordiamo che il Veneto vanta 390 prodotti tradizionali ed è la prima regione italiana per turismo, quindi abbiamo voluto unire il turismo, la valorizzazione del territorio, la valorizzazione del prodotto agroalimentare e lo sport. Credo che sia fondamentale ringraziare proprio l'impegno dei cittadini, degli esercenti, dei commercianti, dei ristoratori, degli agrituristi e dei viticoltori, perché hanno accolto positivamente questa idea, hanno accolto la possibilità anche di timbrare la credenziale del cammino, perché lo ricordiamo, il cammino è un po' come un piccolo cammino di Santiago, quindi ci saranno 4 tappe, una credenziale che potrà essere timbrata in tantissimi posti, con l'opportunità chiaramente di degustare quelli che sono i nostri prodotti, partendo dal Prosecco di OCG di Collina, arrivando fino a quelle che sono le tradizioni della tavola trevigiana e veneta. Il percorso fra l'altro è monitorato, ho preteso che ci sia una tabella ogni 200 metri, ci sarà ogni chilometro una persona incaricata con una checklist che ha voluto che ci sia, in modo tale che sia perfettamente controllato, e diciamolo fino in fondo, questo è un percorso sul quale ho chiesto che non ci siano cestini per la spazzatura, perché la spazzatura si deve portare a casa.